Sì, bene. Buonasera, vi ringrazio dell'invito che mi è stato fatto a parlare con voi, a riflettere con voi sul pensiero di Eliseo Spiga. Io credo, adesso per dire la verità, il libro c'è perché Roberto ha dato da fare, io ho lanciato un'idea semplicemente, lui ha trovato il modo che il libro venisse rifatto, venisse ristampato e sta facendo un lavoro straordinario per fare in modo che sia conosciuto e che si apra un dibattito reale sulle cose che lui ha scritto. Perché se questa fosse una commemorazione io non ci sarei venuto. Invece a me quello che interessa è capire che cosa ci insegna e che cosa possiamo fare a partire dalle sue riflessioni. E io mi piacerebbe discutere con lui, perché c'è per esempio un punto, ve lo dirò insomma, in cui mi sembra che sia necessario fare qualche approfondimento rispetto a quello a cui lui era abituato. Allora io comincerò tanto, essendo italiano, ospite da voi, no? a fare questa domanda: ma secondo voi l'Italia è una nazione indipendente? La sua politica economica viene gestita dal Fondo Monetario Internazionale e dalla Banca Mondiale. La sua politica energetica dipende dalle volontà e dalle scelte di Putin e di Gheddafi, il gas della Russia e il gas dell'Algeria. La sua politica alimentare dipende da quello che decide la Comunità Economica Europea. Cioè noi italiani abbiamo un'indipendenza politica, ma in effetti non siamo indipendenti, perché essere indipendenti cosa significa? Significa essere capaci di ricavare dalla propria terra tutto quello che serve per vivere, prendendo le decisioni che li riguardano senza interferenze esterni. Allora, io sono convinto, no? Anche un'altra cosa, il contropensiero, tutta la fine del colonialismo con l'indipendenza dei popoli ha portato a un'effettiva indipendenza dei popoli, o il neocolonialismo, che ha garantito semplicemente una libertà dal punto di vista istituzionale, ma ha accentuato la dipendenza dal punto di vista economico, ha accentuato la rapina delle risorse di alcuni paesi. Il neocolonialismo è stato un passo in avanti rispetto al colonialismo. Un paese come gli Stati Uniti, che ha fatto una politica anticolonialista in funzione di sconfiggere le colonie inglesi e francesi, per subentrare agli inglesi e ai francesi con un controllo di carattere economico, ha fatto fare dei passi in avanti. Cioè questo ritengo che sia molto importante, perché io credo che una indipendenza reale, che poi è anche costituzionale, si basa su alcune cose. Primo, si basa sulla sovranità alimentare di un popolo. Se un popolo non ha una sovranità alimentare e dipende per la sua alimentazione da altri popoli, da altre economie, non è un popolo indipendente. Mi diceva Roberto che attualmente l'80% del cibo che viene mangiato in Sardegna proviene dall'estero. Forse la Groenlandia, diceva vabbè, posso pure capire, ma in Sardegna dove è possibile? Si può produrre di tutto senza avere limitazioni. Secondo elemento, è possibile essere indipendenti senza autonomia energetica? L'autonomia energetica è quello che rende un popolo in grado di affrontare tutta l'attività lavorativa e tutti i bisogni fondamentali, dal riscaldamento alla possibilità di trasporto, all'alimentazione in un'agricoltura di carattere chimico, eccetera. Ecco, io credo che se ci poniamo questa domanda, troviamo nel libro di Eliseo le risposte che sono necessarie. Perché tutto quello che c'è scritto in questo libro è la ricerca di valorizzare un'autonomia reale del popolo sardo, che è la premessa per la indipendenza anche dal punto di vista costituzionale. Quando Roberto leggeva quel pezzo di Gandhi sostanzialmente cosa diceva che gli inglesi stavano in India perché gli indiani li volevano. E perché li volevano? Perché volevano imitare il loro modello di vita, il loro modello di produzione, il loro modello di consumo. E questi glielo portavano questo orientamento. Mentre la cosa importante, Gandhi dice sempre in quel libro, che bisogna fare in modo che ogni villaggio abbia una sua autonomia dal punto di vista economico, dal punto di vista produttivo e dal punto di vista delle relazioni tra le persone. Cioè chi ha letto il libro di Eliseo sa che queste cose ci sono. C'è tutto il discorso contro le città,
come luoghi di aberrazione, come luoghi di inquinamento, come luoghi di distruzione dei legami sociali, e la rivalutazione di un'economia legata ai paesi. E lui diceva, guardate che i paesi oggi non sono più l'alternativa alle città, perché i paesi hanno imitato le cose peggiori delle città, sono dei quartieri delle città. E bisogna riscoprire questo elemento invece di forza, di autonomia che c'era dal punto di vista economico. Allora, che cosa bisogna fare da questo punto di vista? Cosa io leggo in questa lezione che ci ha dato Eliseo? Che la rivalutazione dell'economia locale si basa su che cosa? Si basa sul utilizzare al massimo le risorse della terra, si basa sulla biodiversità, sulla capacità di produrre un po' di tutto, non sulla monocultura, si basa sulle filiere corte. Cioè è necessario che si faccia venire il cibo da distanze molto ampie. Dice, ma costa di meno se viene da fuori. Ma se costa di meno vuol dire che c'è qualche cosa sotto che non funziona. Quando io vado al mercato e vedo che le banane costano meno delle pesche in estate, certo, in estate, cosa vuol dire questo? Primo, che chi produce le banane le produce con dei trattamenti di carattere chimico che qui non sono più consentiti e quindi mangia del veleno. Secondo, ci sono delle persone che vengono super sfruttate e vengono pagate niente, mangia dell'ingiustizia, quando noi potremmo vivere benissimo utilizzando la frutta che ci dà la natura nella nostra realtà. Che una volta ogni tanto puoi mangiare banane, e vabbè, mangia le banane una volta ogni tanto, ma devi mangiare tutto l'anno, tutte le settimane, tutte le stagioni. Allora, il discorso dell'agricoltura, delle filiere corte e dell'agricoltura locale si intreccia strettamente col discorso energetico, perché oggi l'agricoltura chimica e la, diciamo, estensione mondiale dei mercati comportano che per fare una caloria vegetale, alimentare, si consumano da 5 a 10 calorie fossili. Quando ci saranno problemi di approvvigionamento energetico, quando il petrolio costerà sempre più caro e ce ne sarà sempre di meno, le persone pensano che i primi problemi che abbiamo sono i trasporti e il riscaldamento. No, il primo problema che avremo sarà l'alimentazione, perché se uno fa tutto quanto il calcolo di quante calorie fossili ci sono nell'agricoltura chimica, come si supera questa dipendenza dal petrolio nell'alimentazione? A parte i danni che fa, si supera riscoprendo le filiere corte, riscoprendo le produzioni locali, riscoprendo la varietà biologica. Si sconvolge quando vai al mercato e trovi 4-5 varietà di mele, va bene? Io non so quante ce ne fossero in Sardegna di mele. C'è stato un naturalista in Piemonte che alla fine dell'Ottocento, inizio del Novecento, ha contato 190 varietà diverse di mele. 190. E qual è il vantaggio di 190 diverse di mele? Che una pianta, un cultivar particolare, che si riproduce da centinaia di anni in un certo luogo, ha sviluppato al suo interno delle capacità di utilizzare al massimo gli apporti positivi della terra, del clima, eccetera, e di difendersi dai parassiti. Non ha tanto bisogno di chimica. Se invece ne metto 4 o 5 e porto una pianta che non è mai stata in un certo luogo, che non è abituata al clima, non è abituata a quel tipo di porosità, non è abituata a quel tipo di insetti, devo sostenerla con delle protesi di carattere chimico. Allora, ritornare a questo radicamento dell'economia nei luoghi è una cosa fondamentale anche dal punto di vista ambientale. Ecco, questo discorso per superare queste cose bisogna superare la globalizzazione. Eliseo lo chiamava la malasorte globalizzante in questo libro qui. Sì, dobbiamo superare, tornare a economie locali. Questo non significa chiusure localistiche, significa che il mondo può trovare delle forme di collegamento, i popoli, delle forme di legami, se sono capaci di portare nel confronto con gli altri la ricchezza della propria specificità. Altrimenti che cosa c'è? C'è un appiattimento uniforme sulla dimensione consumistica, materialistica, del produrre sempre di più, per buttare sempre più in fretta le cose che si sono prodotte per poter continuare a produrre delle altre.